så mycket mindre. Vilken färg har du? Du kan fundera på det. Det blir bra. Odisseo, non c'è nulla di molto diverso. Anche tu, come me, vuoi fermarti su un'isola? Sì, lo so. Hai veduto e patito ogni cosa. Io forse un giorno ti dirò quello che ho patito, ma adesso siamo tutte e due stanchi di un destino troppo grosso. Perché continuare? Che cosa ti importa se l'isola non è quella che cercavi? Qui mai nulla succede, c'è un po' di terra e un orizzonte. Qui puoi vivere sempre. Una vita immortale. Immortale è chi accetta l'istante, chi non conosce un domani. Ma se ti piace la parola, dilla, tu sei davvero a questo punto? Io credevo immortale chi non teme la morte. O chi non spera di vivere. Sì, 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 va bene. Tu quasi lo sei. Ma perché questa smania di tornartene a casa? Sei ancora inquieto? E perché questi discorsi che da solo vai facendo fra gli scogli? Se io domani partissi, tu saresti infelice. Vuoi sapere troppo, caro? Diciamo che sono immortale. Ma se tu non rinunci ai tuoi ricordi e ai sogni, non uscirai mai dal destino che conosci. Si tratta sempre di accettare un orizzonte. E ottenere che cosa? Ma posare la testa e tacere, Odisseo. Ti sei mai chiesto, perché anche noi cerchiamo il sonno, ti sei mai chiesto dove vanno a finire i vecchi dei che il mondo ignora? Perché sprofondano nel tempo come pietre nella terra? Loro, che pure sono eterni, loro. E chi sono io? Chi è Calipso? Ti ho chiesto se tu sei felice. Non è questo di sé. L'aria, anche l'aria di quest'isola deserta, che adesso vibra solo dei rimbombi del mare, degli stridii degli uccelli, è troppo vuota. Ah, in questo vuoto non c'è nulla da rimpiangere, bada. Ma non senti anche tu certi giorni un silenzio, un arresto, che sono come la traccia di un'antica tensione e presenza scomparse? Dunque, anche tu parli agli scogli. È un silenzio, ti dico. Qualcosa di remoto e quasi morto. Quello che è stato e non sarà mai più. Nel vecchio mondo degli dei, Odisseo, quando ogni mio gesto era un destino. La terra e il mare mi obbedivano. Poi mi stancai. Passò il tempo e non mi volli più muovere. Qualcuno di noi resistette agli nuovi dei. Io lasciai che i nomi sprofondassero nel tempo. Tutto mutò e tutto rimase uguale. Non valeva la pena di contendere ai nuovi il destino. Ormai sapevo il mio orizzonte. E sapevo anche perché i vecchi non avevano conteso con noi altri. Non eri immortale? E lo sono, Odisseo. Di morire non spero e non spero di vivere. A
A voi mortali vi aspetta qualcosa di simile, la vecchiezza, il rimpianto. Ma perché non vuoi posare il capo come me su quest'isola? Lo farei, se credessi che sei davvero rassegnata. Ma anche tu, che sei stata signora di tutte le cose, hai bisogno di me, di un mortale, per aiutarti a sopportare. È un reciproco bene, Odisseo. Non c'è vero silenzio se non è condiviso. Ma non ti basta che sono qui con te quest'oggi? Ma non sei con me, Odisseo. Tu non accetti l'orizzonte di quest'isola e non sfuggi al rimpianto. Quel che rimpiango è parte viva di me stesso, come dite il tuo silenzio. Cos'è mutato per te da quando terra e mare ti obbedivano? Hai sentito che eri sola e che eri stanca? Hai scordato i tuoi nomi. Nulla ti è stato tolto. Quel che sei, l'hai voluto. Quel che sono è poca cosa, caro. Quasi mortale. Quasi un'ombra, come te. È un lungo sonno, cominciato chissà quando, e tu sei entrato in questo sonno come un sogno. Temo l'alba, il risveglio. Ecco, se tu te ne vai, è il risveglio. Sei tu, la signora, che parli. Temo il risveglio come tu temi la morte. Ecco, un tempo ero morta, ora lo so, non restava di me su quest'isola che è la voce del mare e del vento. Oh, no, non era un patire. Dormivo. Ma da quando sei giunto hai portato un'altra isola in te. Da troppo tempo la cerco. Tu non sai quel che sia avvistare una terra e socchiudere gli occhi ogni volta per poi illudersi. Io non posso accettare e tacere. Eppure, Odisseo, proprio voi uomini dite che ritrovare quello che si è perduto è sempre un male. Il passato non torna. Nulla regge all'andare del tempo. Tu che hai visto l'oceano, i mostri, le viso, potrei ancora riconoscere le case, le tue case? Tu stessa hai detto che porto l'isola in me. Oh, sì. Ma mutata, perduta. Un silenzio. L'eco del mare fra gli scogli e un po' di fumo. Con te nessuno potrà condividerla. Le case avranno il viso di un vecchio. Le tue parole avranno un altro senso da loro. Sarai più solo che nel mare. Saprò almeno che devo fermarmi. Non ne vale la pena, Odisseo. Chi non si ferma adesso, subito, non si ferma mai più. Quello che fai lo farai sempre. Devi rompere una buona volta il destino. Uscire di strada, lasciarti affondare nel tempo. Non sono immortale. Lo sarai se mi ascolti. Che cos'è la vita eterna se non accettare l'istante che viene, l'istante che va, l'ebbrezza, il piacere, la morte. Non hanno altro scopo. Cos'è stato fino adesso il tuo errare inquieto? Se lo sapessi, mi sarei già fermato. Ma tu dimentichi qualcosa. Dimmi. Quel che cerco non è il cuore, come te. Voglio me, ti nasterò.